Sei tu. Sei tu. Sei tu. Mentre ti parlo, mentre t'ascolto, immobile, mi pare che la tua voce seguiti a vibrare in questo orecchio mio per lacerarlo. Sei tu. Sei tu. La tua voce mi giunge da una profondità d'anima oscura. Io ti rispondo, amica, ma ho paura che vicina mi sei tu, che sei lunge. Ho paura di te, di questo ordigno che al povero cuor mio, che più non sogna, dona la voce tua, la tua menzogna, come per uno spirito maligno. Che vuoi da me? Che mi domandi ancora? L'ultimo sogno cadde come un frutto. Io nulla vedo, nulla voglio. Tutto ciò che fu mio lasciò la mia dimora. E mi par quasi che fra tanto fasto di illusioni, solo questo ordigno fedele al muro come un vecchio scrigno pieno d'accenti tuoi mi sia rimasto. Tu parli e io vedo il tuo bianco profilo, un po' chinato sopra l'apparecchio, mentre raccogli nell'intento orecchio, più che il mio dire incerto, il mio respiro. Tu parli e io non t'ascolto. Non t'ascolto perché ti vedo. Vedo d'improvviso una lieve penombra di sorriso che erra nel volto tuo, chino e raccolto. Ah, ridi, ridi, ridi tu che sei bella e ami solo la tua gioventù. Io ti rispondo, ma non sono più che due numeri, 10, 36.